Riuscire a comprare una torcia che sia di ottima qualità ed economica è un'impresa tutt'altro che semplice. Ciao amici di Addicts2Games e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Michele, oggi insieme alla nuovissima Xiaomi Nextool XPH50.2. In questo momento è buio e sto illuminando l'intero studio utilizzando solo questa. E rieccoci! Beh, dicevo ragazzi, ho sempre voluto portarvi la recensione di una buona torcia LED. Ne ho comprate, credetemi, davvero tantissime, oltre 20, ma non ne ho mai trovata una adatta per una recensione. Il motivo è molto semplice e gli appassionati di torce e illuminazione sicuramente già lo sapranno. Quando comprate una nuova torcia, che sia da Amazon o qualsiasi altro store, quello che trovate scritto nell'annuncio di vendita quasi mai corrisponde alla realtà. E mi riferisco in special modo ai lumen, che sono, perdonatemi se parlo molto terra, un po' la potenza luminosa, la potenza di illuminazione di una torcia o comunque di qualsiasi fonte luminosa. Ho comprato torce che negli annunci di vendita venivano dichiarate come da 2000, 5000, 10.000 lumens, ma poi alla prova pratica a stento arrivavano agli 800-900 lumens. Ma fortunatamente ora ci viene in soccorso Xiaomi con la sua nuova Xiaomi Nextool XPH50.2. Torcia LED da 2000 lumens dichiarati e pensate un po' 2000 lumens reali. Nella sua confezione, che purtroppo è scritta solo in cinese, ma non preoccupatevi perché andrò man mano ad illustrarvi tutte le funzionalità di questa bellissima torcia, troviamo la batteria ricaricabile sempre della Nextool da 5000 mAh 3.6 volt. La torcia che è davvero solida, in mano abbastanza pesante, ma questo è un bene e restituisce un ottimo feedback. Un piccolo manuale di istruzioni, in cinese ovviamente, un laccetto di gomma e il cavo di ricarica USB di tipo C. Come avete visto, la batteria è esterna e questo porta notevoli vantaggi. Innanzitutto potremo sostituirla semplicemente quando scarica, oppure se la batteria è scarica e non c'è urgenza di inserirne subito una nuova, possiamo andarla a ricaricare subito tramite la porta USB-C posta direttamente sulla torcia. Per accedere all'ingresso USB-C di ricarica dovremo svitare la testa della torcia fino a fondo corsa. Vi state chiedendo perché di questo sistema di avvitare e svitare per accedere alla porta di ricarica? Beh ragazzi, è molto semplice. Infatti questa torcia è waterproof, impermeabile, potrete utilizzarla tranquillamente anche sotto un diluvio. Se siete al buio sotto una bufera, pioggia intensissima, un po' come se foste in un film horror, nessuna paura perché questa regge benissimo l'acqua. Come vi dicevo poco fa, la qualità costruttiva è davvero eccellente. Questa torcia pesa infatti 365 grammi. Questa volta però un peso elevato è un bene, significa che è costruita con materiali di ottima qualità. Infatti il manico, come sentite, è in metallo, invece la testa è in ceramica, credo. Questo serve per dissipare al meglio il calore. Voglio soffermarmi un attimo sulla questione temperature. Il LED interno alla potenza minima ha una temperatura di circa 5-6 gradi superiore alla temperatura esterna, ma alla potenza massima, come potete vedere, la temperatura aumenta vertiginosamente fino a quasi oltre 200 gradi. E anche puntandola verso una superficie, la sua temperatura aumenta davvero considerevolmente. Perché questo? Perché il LED al suo interno è molto potente, quindi riscalda molto. Non tenetela accesa per 3 ore consecutive perché rischiate che diventi davvero un forno. Nella testa di questa torcia, perdonatemi se non uso termini tecnici, troviamo un singolo power LED diviso in 4 sezioni e tutto attorno un riflettore in argento per espandere al meglio la luce. Sul manico della torcia è presente un singolo tasto gommato quasi touch che, se premuto, permette di accendere la torcia. E notiamo subito i 4 LED di ricarica. A proposito, la batteria alla massima luminosità ha un'autonomia di quasi 3 ore. Se premiamo nuovamente il tasto, ovviamente
la torcia si spegne. Senza premere il tasto, ma semplicemente poggiando il dito e con una leggera pressione avremo la possibilità di effettuare questi lampeggi. Con la torcia accesa invece potremo scegliere tra 4 diverse intensità luminose. La prima, la più potente, da 2000 lumens, la seconda da 560 lumens, la terza da 200 lumens e la quarta e ultima da 25 lumens. La temperatura del colore è di 6500 Kelvin, quindi un bianco freddo tendente all'azzurrino. Se invece di spegnerla teniamo premuto il tasto, avremo la modalità SOS, molto comoda in caso di emergenza, ad esempio in montagna oppure in barca. Ho potuto testarla per alcuni giorni al buio e credetemi ragazzi, è una torcia davvero fantastica che mi ha sorpreso, ma sicuramente lo starete vedendo anche voi in queste immagini. Ad esempio ora sono sul terrazzo di casa mia, sto illuminando un palazzo a circa 400 metri di distanza e sembra quasi di illuminarlo a giorno. Una cosa importante però, qui parliamo di potenze davvero elevate, 2000 lumens reali, quindi non si tratta di un giocattolo, non puntatela verso gli occhi di un amico, un familiare per scherzo, perché non si tratta di un laser, sicuramente non provoca i danni di un laser, però non bisogna scherzare con queste cose. Parlando di potenze, la quarta potenza, quella più elevata, quella da 2000 lumens, è davvero quasi accecante se utilizzata al buio. Per gli interni va benissimo la terza potenza. Invece la seconda e la prima potenza, quelle più deboli, sono perfette magari se volete leggere al buio. Per cosa può essere utilizzata questa torcia? Beh, sicuramente al buio, in caso di emergenza, anche in casa, in città, manca la luce, è davvero ottima. Oppure se vi piace fare escursioni all'aperto, gite in montagna o nei boschi, esplorare case abbandonate un po' come nei film horror. Oppure come torcia da tenere in auto o in barca per le emergenze grazie al segnale SOS. In conclusione ragazzi, vi consiglio questa Xiaomi Nextool XPH50.2? Beh, sicuramente sì. Se ne state cercando una davvero buona e ne avete già provate tante, magari comprate da Amazon, ma quelle che vi sono arrivate non vi hanno mai soddisfatto, beh, comprate questa e vi garantisco che ne vale davvero la pena. Tra tutte quelle che ho provato è l'unica, lo ripeto, l'unica che corrisponde davvero a quello scritto sull'annuncio di vendita. Ma parliamo ora di prezzi. Quanto costa questa torcia della Xiaomi? Beh, non molto ragazzi, anzi decisamente poco nonostante la sua elevata qualità. Tramite il link di Banggood e il mio coupon esclusivo per il mio canale AddictedToGames, che vi lascio linkato qui sotto in descrizione video, la pagate al momento attorno ai 30 euro o forse qualcosina in meno. Il prezzo di listino invece si aggira a poco meno di 50 euro. Comunque ragazzi, vi ricordo che il coupon che vi lascio qui sotto non dura in eterno, ma li trovate sempre aggiornati sul nostro canale Telegram delle offerte, che trovate linkato anch'esso qui sotto in descrizione video. Entrateci numerosi, mi raccomando, e già che ci siete cliccate sempre qui sotto anche sul mio gruppo Facebook Droni e Tecnologia Italia e sul mio canale Instagram ufficiale. Vi aspetto. Infine amici, se volete supportarci, ve lo indico per vostra comodità, ci basta un gratuito like, un commento, una condivisione, iscrivetevi a questo canale se non l'avete già fatto, attivate la campanellina per non perdervi le notifiche dei nostri nuovi e prossimi video, e direi che questo è davvero tutto. Fatemi sapere ora voi cosa ne pensate di questa torcia, vi piace, sì, no, se la comprate voglio anche dei vostri feedback su questo prodotto, perché lo ripeto per ultima volta, è davvero
davvero di ottima qualità, ma voglio sentirlo dire anche da voi. Bene ragazzi, vi aspetto qui sotto nei commenti per parlarne insieme come sempre e noi ci vediamo al prossimo video, sempre qui su Addicted to Games. Ciao ragazzi!